Stasera c'è un grande batterista, anche lui ci darà qualche informazione sul vintage. È Roberto Gatto e questo sono i suoni dei suoi tamburi. Vediamo un po'. Vintage! Tamburino sacro. Torniamo a dire, perché gli strumenti vecchi hanno un fascino, un suono, quindi non c'è bisogno di stargli troppo intorno a fare cose, perché hanno già un suono loro che è irriproducibile, secondo me. Ci riusciamo a emulare qualche vecchio batterista, qualche genio del rock degli anni 70, non so, Bonham, Jim J. Baker? Ginger Baker era una delle particolarità è che lui era già molto affascinato già dai tempi dei Cream, dalla musica africana, no? Se non so, nel rock si usava un tempo binario proprio. Lui, per esempio, questo lo sostituiva spesso e volentieri con uno stesso tipo di tempo, con la stessa pulsazione, però suonando un po' più africano, appunto, cioè sui tamburi. John Bonham, per esempio, aveva inserito, adesso piano piano mi escono fuori, mi vengono in mente, dei licks si chiamano, cioè delle cose che aveva più o meno inventato lui, delle combinazioni ritmiche. Entro un po' nel tecnico, le terzine fatte tra tom, timpano e cassa, no? Queste fatte... Lui le faceva moltissimo nei soli, anche nell'accompagnamento. E ancora più indietro nel tempo, non so, Gene Krupa. La cosa più famosa di Gene Krupa è stato un suo modo di accompagnare un brano di Louis Prima, che era un grandissimo musicista, un compositore negli anni 20 e 30. E il brano si chiamava Sing Sing Sing, è un po' il cavallo di battaglia di Gene Krupa con l'orchestra di Benny Goodman, e lui si era inventato questo tempo che aveva questo ritmo travolgente che faceva così, più o meno.